Ciao a tutti ragazzi, benvenuti nel mio primo video. Oggi faccio vedere come fare lo slime con solo 2 ingredienti. Allora, incominciamo subito e vi faccio vedere gli ingredienti. Allora, gli ingredienti sono del balsamo, io uso questa marca qua, Gliss, poi del gel doccia, che sarebbe il gel detergente, un contenitore, un colore se lo volete colorare, qualcosina per mischiare, io uso una matita, e poi una ciotolina col coperchio per andarci a conservare poi il nostro slime. Questo non è uno slime specifico, però dai, non è molto malleabile come quello con la colla, ma poi lo andiamo a fare nel canale. Comunque io vi invito a lasciare un bel like e vi invito a iscrivervi al mio canale e a lasciare un commento di cosa ne pensate di questo video e se ne volete altri. Allora incominciamo a mettere il nostro gel doccia all'interno della ciotolina, così. Faccio un po' vedere meglio, così, vedete? Lo mettete nella vostra ciotolina, in base da quando lo volete fare grande, lo mettete. Io penso che così basta. Ora vi faccio anche vedere quanto ne ho messo io. Aspettate, metto un attimo pausa perché devo un attimo pulirmi le mani. Ok, qua io ne ho messo così poco perché non lo vorrei fare grande, perché se poi non mi riesce. Ok, allora andate a mischiare un po' e metteteci il colore, però il colore è una cosa facoltativa. Io ho questo qua. Oh mio Dio, guardate qua, tutta sporca di colore. E mischiate. Vi ho detto, se non volete metterlo non fa niente. Io come gel detergente ho usato questo di questa marca, è Pdia. Boh, non so, vi faccio vedere così che voi leggete. Vedete? Io ho voluto fare di questo colore. Poi mettete poco balsamo, più poco del nostro gel detergente, e mischiate. Poi lo fate riposare per un 5 minuti, ma anche di più. Però guardate qua già come è bello denso. Guardate qua, vi voglio fare un attimo vedere così. Guardate qua, aspettate, così è già super denso. Io l'ho voluto fare di quel colore, ma voi potete non colorarlo, ve l'ho già detto, è una cosa facoltativa. Quindi noi ci vediamo al prossimo video, anzi noi ci vediamo dopo, quando il nostro slime sarà pronto. Ciao ragazzi, a dopo. Ok ragazzi, il mio slime ha riposato per 5 minuti ed ora è pronto. Ora noi ci vediamo al prossimo video, perché guardate, è riuscito, wow. E spero che il video vi piaccia. Ciao.